Buone le Ceres, ma per dirlo serve un nastro birraio, danese come Ceres Strongale. Anzi, di più. Uno forte, come Extreme Ten. Serve un bichingo che cavalca un drago! Sì! Uno che quando si rilassa però lo fa bene. Gli amici, il fuoco è una bella Ceres Ampines. Perfetto! Birre Ceres. Dai, pensa al gusto. Ceres c'è. Grazie.